Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Meno male che ho trovato lui Ho trovato lui al parco ma ho fatto da dentro Ero assieme a lui E' un po' buono Grazie a tutti Un po' di dieci Oh guarda qua Qua con me Qua con me Non me la lascio mai Sette elementare Qua elementare Grazie a tutti Grazie a tutti Va bene per il risultato Grazie a tutti Corrivo su Grazie a tutti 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 Grazie a tutti